Buongiorno ragazzi, sono la Mauri. Oggi sono qua per spiegarvi la linea di Oreal Lumino Contrast, una linea nata per il capello biondo mesciato, composta da due prodotti, shampoo e maschera. È una linea studiata apposta per andare a idratare e ristrutturare il capello mesciato, che di solito questo capello è privo di lipidi, perché comunque il decolorante ci va a togliere le sostanze che rendono il capello comunque setoso, morbido e lucido, e noi con questi due prodotti gli andiamo a ridare i nostri lipidi. Quindi abbiamo lo shampoo, eccolo qua, bagniamo la nostra cute, applichiamo questo prodotto in cute, quindi un pochino dietro, nelle nostre zone, tempi in alto, massaggiamo bene e risciacquiamo il tutto. Poi abbiamo la maschera, fantastica, eccola qua. Ne va applicata una piccola quantità, vi faccio vedere. Ovviamente la quantità va rapportata alla lunghezza del capello. Un capello, una capigliatura come la mia, la quantità è questa, forse anche un po' troppo. Eccola qua. La andiamo a spalmare bene tra le mani, la diamo sulla nostra lunghezza e punte, massaggiamo dai 3 ai 5 minuti di posa e risciacquiamo. Questa maschera andrà a idratare e ristrutturare il capello mesciato. La cosa bella di questa linea è che comunque è una linea che va a dare idratazione, nutrimento, va a ridare il giusto nutrimento appunto al capello mesciato, quindi il capello decolorato, però senza andare a appesantire il nostro capello naturale, perché ovviamente avendo le mesh o comunque colpi di luce, quello che facciamo, avremo ciò che decolorate e ciò che nostre naturali. Quindi comunque va a ridare la giusta nutrizione al capello decolorato. E laddove c'è il nostro capello, la nostra ciocca naturale, va a rendere la nostra tonalità più luminosa, più brillante, ma senza appesantire. Quindi ragazza, tranquilla, perché va a lavorare nel modo giusto e adeguato, mirato, solo sul capello mesciato. Quindi avremo la nostra capigliatura più lucida, più brillante, e laddove ce n'è bisogno più nutrita, senza però appesantire assolutamente. Ragazze, grazie.